Ora ti dirò una cosa scontata, guarda che il mondo non è tutto rose e fiori, è davvero un postaccio misero e sporco e per quanto forte tu possa essere, se glielo permetti, ti mette in ginocchio e ti lascia senza niente per sempre. Né io, né tu, nessuno può colpire duro come fa la vita, perciò andando avanti non è importante come colpisci, l'importante è come sai resistere ai colpi, come incastri e se finisci al tappeto hai la forza di rialzarti, così sei un vincente, e se credi di essere forte lo devi dimostrare che sei forte, perché un uomo vince solo se sa resistere. Carpe diem, cogli l'attimo, cogli la rosa quando è il momento, mollare non mollare, spaghetti non spaghetti, ti preoccupi troppo di ciò che era e di ciò che sarà, c'è un detto, ieri è storia, domani è un mistero, ma oggi è un dono, per questo si chiama presente. La tua storia magari non ha un inizio tanto felice, ma non è questo a renderti ciò che sei, è il resto della tua storia, chi tu scegli di essere, per quello che vale non è mai troppo tardo. Per essere quello che vuoi essere, non c'è limite di tempo, comincia quando vuoi, puoi cambiare o rimanere come sei, non esiste una regola in questo, possiamo vivere ogni cosa al meglio o al peggio, spero che tu viva tutto al meglio, spero che tu possa vedere cose sorprendenti, spero che tu possa avere emozioni sempre nuove, spero che tu possa incontrare gente con punti di vista diversi, spero che tu possa essere orgoglioso della tua vita, e se ti accorgi di non esserlo, spero che tu trovi la forza di ricominciare da zero. Il fallimento è la nebbia attraverso la quale scorgiamo il trionfo. Non nasconderti, vivi, segui il sole e troverai il domani. Non sarà facile, non lo sarà mai, più delle volte vi ritroverete da soli, ma dovrete continuare a tenere duro. Non arrendetevi mai alla mediocrità, perché è certo che farete a voi stessi e al mondo un grave torto. Non lasciate che la vostra intelligenza vada sprecata, non lasciate che vi sfugga neanche un momento. Afferratelo, portatelo a voi e fatelo vostro. Vesteggiate ogni momento. Ricordate, la vita è un canto d'uccello. Grazie a tutti. Grazie a tutti.